Buongiorno, sono Orwin Vallon, benvenuti per questa comunicazione in questi tempi molto particolari. Oggi l'idea è di parlare dell'esigenza della fratellanza. Sapete anche voi italiani che la divisa dello Stato francese è libertà, uguaglianza e fratellanza. E chiaramente la ricerca di ugualità, di libertà c'è sempre stato. La fratellanza generalmente il terzo piede di questa tavola con soltanto 3 piedi generalmente viene dimenticata. Allora, l'idea è di chiedersi che cosa c'è dietro questo concetto di fratellanza. Allora, la prima cosa è che noi esseri umani in realtà abbiamo bisogno di una unica cosa e quest'unica cosa è l'amore. Amore, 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 ma come il termine di fratellanza, il termine di amore non è molto chiaro. Se volete, tutto ciò, tutte le difficoltà che succedono nel mondo sono il risultato di una mancanza di amore o di un amore di bassa frequenza, perché possiamo dire che tutto assolutamente amore, questo include la rabbia, il rancore, l'odio, sono dei livelli di amore estremamente bassi. Allora, l'idea è che siamo tutti nell'amore, siamo tutti immersi nell'amore, siamo tutti alla ricerca dell'amore, ma manchiamo delle chiavi per sapere come elevarsi su questa scala infinita dell'amore. E il concetto di fratellanza è fondamentale perché, diciamo, sintetizza un po' i vari livelli da compiere per elevarsi su questa scala dell'amore. Possiamo dire che ogni malessere, ogni malattia è una mancanza di amore. Perciò, in questa visione delle cose, le grandi epidemie sono il risultato di una mancanza di amore. La mancanza di amore ha un po' come caratteristica il fatto di centrarsi progressivamente sempre più su se stesso e dimenticare l'esistenza del mondo esteriore e degli altri, e allora è estremamente la conseguenza è che, visto che ci alimentiamo della vita dell'universo, se ci includiamo in noi stessi, la vita dell'universo non ci arriva più e la conseguenza è il malessere e la malattia. La malattia, diciamo, è organica, il malessere è psicologico, ma è la stessa cosa e dal malessere nasce generalmente la malattia. L'essere umano attualmente viveva ancora qualche settimana fa un ritmo frenetico e un'ipnotizzazione verso il mondo esteriore. Più siamo ipnotizzati dal mondo esteriore, più diventiamo dipendenti di ciò che il mondo esteriore ci presenta, e possiamo dire, per
me che la situazione attuale collettivamente è il risultato di una mancanza di amore e individualmente il risultato della necessità per l'essere umano di rompere un po' questa identificazione esclusiva con il mondo esteriore e entrare più profondamente in se stesso, e entrare in se stesso permettere di fare il punto e di vedere a che livello la fiamma della vita è ascesa all'interno di noi. Questa fiamma della vita fa che quando brucia all'interno di noi c'è sempre la gioia, la passione di fare le cose, l'invenzione, la creatività. È assolutamente essenziale di arrivare a mantenere questa fiamma viva all'interno di noi. Nel mondo greco era rappresentato dalla fiamma olimpica che era, diciamo, protetta a Olimpia dalle vestale, le vestale che dovevano mantenere il fuoco sacro permanentemente acceso. Se per caso uno l'avrebbe lasciato finire, sarebbe stata diciamo esecutata perché non era una semplice fiamma, era il simbolo della vita e della vita che la gioventù porta in sé, e questa passione della vita veniva espressa durante gli olimpici per la gioventù, ma c'era un mare di altri mezzi per esprimere questa fiamma di vita a tutti i livelli della società, a tutti i livelli di età, perché era l'elemento essenziale della consapevolezza in questi tempi. L'unica realtà era di trovare il mezzo di mantenere questa permanenza della vita intensa all'interno di noi. E questa vita intensa si trova attraverso l'amore. L'amore è essenziale. E diciamo che anche quello, l'amore, generalmente lo cerchiamo all'esteriore di noi stessi. Lo cerchiamo attraverso il bisogno di avere, diciamo, delle persone intorno a noi, e questo è bellissimo perché siamo delle persone sociali, salvo che avere delle persone intorno a noi non è l'unica cosa importante. La cosa importante è che grazie a queste persone che sono intorno a noi riusciamo a vedere qual è il nostro livello vero di capacità di mantenere questa fiamma della vita in noi che si manifesta attraverso l'amore, e quando ci sono dei litigi, delle incomprensioni, delle urle, questa fiamma della vita abbassa la sua frequenza, il nostro corpo abbassa la sua frequenza, ci sentiamo male, e se ci sentiamo male per troppo tempo, il risultato è che diventiamo ammalati. E perciò c'è tutta una catena di situazioni che proseguono di questa attitudine interiore talmente importante. E allora, come l'ho detto, in realtà tutto è amore, ma la domanda è come elevare sempre di più la frequenza vibratoria del nostro corpo, come elevare
questa frequenza di tal modo di unire il nostro corpo fisico con la dimensione spirituale, unire il materiale con il spirituale, unire l'umano con il divino, di tal modo di fare il grande salto di coscienza e di entrare, diciamo, in un altro paradigma di quello che viviamo adesso, e che questo, diciamo, questa intensificazione dell'elevazione del nostro livello vibratorio cellulare obbligatoriamente ci va a indirizzare verso la fratellanza, perché la fratellanza può essere definita come l'unione consapevole di tutte le componenti del tutto. E allora, in questa nozione di fratellanza, la domanda che ci imponiamo è come arrivare non più unicamente di realizzare l'armonia con le persone che sono intorno a noi, ma realizzare l'armonia con l'integralità di tutte le forme di vita nella creazione, fusionare e progressivamente allargare la nostra percezione della vita fino a diventare uno con la vita eterna e tutte le sue forme, e questa è veramente la reale, la verdadera, no? Non so se si dice, la verdadera fratellanza, la fratellanza vera, unica, che non è unicamente un concetto umano, ma che è un concetto di unione con assolutamente tutti i regni della naturalezza, della natura, fisico, minerale, vegetale, animale, umano, e dopo angelico, arcangelico e tutte le gerarchie spirituali che costituiscono la grande unità della coscienza universale, in quale siamo permanentemente immersi, ma di quale abbiamo dimenticato a che punto è diciamo, c'è un nettare permanente della vita universale che ci arriva, e si tratta veramente di andare a bere alla sorgente di questa vita universale, e questo è l'esercizio che facciamo in questi giorni nella seconda parte di questa comunicazione, seconda parte che ci va a invitare a allargare la coscienza e unirci attraverso questo allargamento con tutte le forze che mantengono e creano la vita nell'universo, e perciò realizzare la fratellanza fra gli umani, gli angeli e tutte le forze spirituali che hanno concorso alla creazione di tutti i mondi, di tutte le realtà, di tutte quelle che conosciamo e di tante quelle che non conosciamo ancora, e grazie a questa fratellanza entreremo progressivamente nella consapevole di tante forme di vita di quali non immaginiamo neanche l'esistenza, e che vanno essere all'origine di un potere creativo e di una capacità, diciamo, di fare mutare la vita terrestre a dei livelli che non immaginiamo ancora. Ciò che succede in questo momento su questo pianeta è qualcosa di totalmente unico, impensabile, imprevedibile, e questo significa che dobbiamo essere pronti sempre per l'imprevedibile, essere pronto per adattarsi sempre di più a ogni tipo di situazione che potrebbe succedere e che anche non avremmo mai immaginato prima.
c'è la grande esigenza della flessibilità, la grande esigenza di sempre ringraziare, ringraziare, ringraziare di tutto ciò che succede, perché in questo mondo siamo immersi nella dualità, perciò tutto nello stesso tempo ha un lato positivo e un lato negativo, e il metodo migliore per superare la dualità è sempre ringraziare per ogni situazione che ci succede individualmente come collettivamente. Perciò la mattina quando ci vediamo, la sera quando andiamo a dormire, ringraziamo, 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 e lo facciamo cellularmente per ciò che succede nel mondo, perché questo ci permette, invece di opporsi, se pensiamo che tutto nasce di questa fiamma di vita eterna, il ringraziamento dissolve le paure, la ribellione che possiamo avere contro tale o tale situazione, perché la paura e la ribellione abbassano il nostro livello di frequenza cellulare, perciò abbassano il nostro livello di amore. E quando si abbassa il nostro livello di amore, perdiamo energia, perdiamo potenza, le nostre difese immunitarie si abbassano e perdiamo la vita. La malattia è una mancanza di amore, e di nuovo è perciò che è tanto importante lavorare con le nostre cellule, perché il primo passo per realizzare la fratellanza è di cominciare a stabilire la fratellanza fra le nostre cellule. Ognuno di noi è il maestro di una fratellanza, che è la sua fratellanza interiore, che consiste a permettere, a facilitare il lavoro interiore delle cellule del nostro corpo fisico, che loro lavorano in fratellanza, perché è come un grande organismo. Infatti, se volete, il nostro corpo può essere comparato a un formigliaio o alla casa delle api, che non mi ricordo mai come si dice, e le nostre cellule sono letteralmente delle api. Ognuno fa un lavoro straordinario e insieme producono un miele, un nettare totalmente straordinario, e questo nettare è la gioia, è l'amore, è la bellezza o la capacità di percepire quanto siamo fortunati di essere viventi, di avere la salute, di avere le cose più importanti nella vita, le abbiamo. E adesso in questa situazione siamo rivolti finalmente a andare all'essenziale, non disperdere la nostra attenzione in tante cose superficiali e inutili. Perciò il primo livello di fratellanza riguarda il lavoro con le nostre cellule. Loro sono i nostri maestri della fratellanza. Perché pensate che c'è stata la mondializzazione? La mondializzazione ha per scopo di realizzare la fratellanza fra gli umani, salvo che è stato concepito come una fratellanza delle merci, invece di essere concepito come una fratellanza fra gli umani, questo grande tessuto di amore che fa che
realizziamo tutti che facciamo parte di questa casa delle api infinito, che ognuno di noi è un'ape, o più esattamente ognuno di noi è la regina di una di queste case di ape, e le nostre cellule sono le ape che concorrono a produrre il nettare, che è questa essenza di vita che si manifesta attraverso l'amore. E allora il nostro lavoro è di produrre permanentemente il miele. Il miele si produce attraverso le parole, attraverso gli sguardi, ma prima di tutto si produce attraverso questa apertura meravigliosa del cuore, che va a entrare in empatia con tutto ciò che sta intorno a noi, e che comincia con la terra su quale camminiamo, gli oggetti che ci aiutano a vivere, le piante, gli animali, gli uccelli, gli alberi, le stelle, la luna, il sole. Tutta questa è la grande fratellanza universale, e si tratta di elevare sempre il nostro livello di amore cellulare per diventare uno con il tutto e realizzare così la fratellanza non solo tra gli umani, ma la fratellanza fra gli umani e l'integralità dell'universo. E chiaramente comincia con il nostro proprio pianeta. Allora, sappiamo che per arrivare a questo uno degli elementi è la pulizia emozionale, che è molto importante, ma la base sempre è il lavoro con le nostre cellule. Perciò adesso vi invito a cominciare questo lavoro, che è quello di realizzare la fratellanza tra le nostre cellule. E più di realizzare la fratellanza tra le nostre cellule, perché già c'è, e diventare il re o la regina consapevole di questa immensa struttura, perché è composto da molti miliardi di ape, struttura che ci va a permettere di diventare un produttore di miele, e perciò diciamo una fonte permanente di un amore sempre più bello, e questo va a cambiare la nostra vita, va a cambiare quella del nostro intorno, e va a cambiare la vita e la coscienza globale dell'umanità. Perciò entri in collegamento con le tue cellule, immagini che tutti insieme le tue cellule formano questa casa delle ape, e che stanno lavorando per produrre del miele. Perché è assolutamente così che è. E osservi questa produzione del miele all'interno di te stesso.
Che cos'è questo miele? Che gusto ha? Sai che la regina riceve la parte più ricca, il nettare. E che è quello che alimenta la nostra coscienza e che ci permette di elevare il nostro livello di consapevolezza, il nostro livello di amore, il nostro livello di presenza e la nostra capacità di intensificare la nostra unione con il tutto. E adesso percepisci realmente tutta la vita all'interno di te, come questo volo permanente delle api e che ogni delle tue cellule è concentrata sulla sua parte di lavoro per produrre il cibo dell'integralità della comunità e per dare alla regina. L'essenza più elaborato della produzione globale perciò ricevi adesso questo nettare che ti offrono le api e senti come questo nettare, il gelo reale, mi sembra che si chiama, arricchisce il tuo cervello scende nel tuo sangue, nel tuo sistema muscolare, sanguigno, osseo, alimentati consapevolmente del grande regalo che ti fanno le tue api cellule quando mandi l'amore a loro
e intensifichi il tuo livello di amore verso di loro e intensifichi l'absorzione di questa gelea reale, il nettare prodotto da tutti gli operai e lasci particolarmente entrare nella tua gola, nel tuo sistema respiratorio e perciò i polmoni, questo nettare che va a elevare sempre di più il tuo livello di amore e di conseguenza il tuo livello di salute, che va a elevare le tue difese immunitarie. E adesso ringrazi le tue cellule che danzano, fanno il grande ballo della produzione del miele per te. E adesso, in questo slancio di ringraziamento verso le tue cellule, in questa assorzione del nettare che ti preparano permanentemente, inviti le tue cellule a accompagnarti nel grande ballo dell'allargamento di coscienza e perciò nel grande ballo di fraternizzazione o di consapevolizzare la fratellanza tra noi e le altre parti del mondo. Perciò inspiri la luce prodotta dalla fiamma di vita eterna
questa luce va riempire una cisterna gigante che si trova nel centro del tuo pettore si rispande in tutte le tue cellule grazie a questo amore e questo ringraziamento che hai verso di loro, e questa luce a un momento, avendo riempito l'integralità del tuo corpo fisico, cominci a strabordare come l'acqua in un recipiente. Quando il recipiente è pieno, l'acqua esce fuori, si rispande. Stessa cosa con la luce. Che dal tuo cuore va a strabordare verso tutte le tue cellule e cominci a uscire. La luce non esce verso il basso, la luce ha questa capacità di uscire in tutte le direzioni a 360 gradi e perciò lasci questa luce intensificare questa espansione all'esterno di te e va a formare una sfera di luce intorno a te. E nello stesso tempo inviti le tue cellule a accompagnare questa espansione di coscienza e le inviti a espandersi, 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 dilatarsi, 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 aprirsi, aprirsi, aprirsi sempre di più alla luce di questa fiamma di vita eterna. E questo stato di strabordamento della luce intorno a te, questa absorzione di questo nettare ricevuto dalle tue cellule si accompagna adesso dell'absorzione di un altro nettare che è prodotto dall'integralità di tutte le case di ape che inondano l'universo, di questo grande miele cosmico che è l'amore eterno, e che vai a assaggiare sempre di più mano a mano che espandi, espandi, espandi. Dilati, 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 apri, apri, apri il tuo mondo cellulare, il tuo cuore, la tua mente, tutto si apre, si apre, si apre, si dilata, si dilata, si dilata, si espande, si espande, si espande. E la sfera intorno a te raggiunge la taglia della sala dove ti trovi adesso, che comincia a saturare anche lei di questa abbondanza di nettare, di luce
universale l'aria intorno a te sta saturando di luce, questa luce sempre c'è, ma la differenza è che adesso ne sei consapevole e perciò la puoi percepire. E questa coppa sferica comincia a strabordare di nuovo e si estende alla taglia degli edifici dove vivi. Espandi, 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 dilati, dilati, dilati. E in questo edificio va a incontrare tutte le altre case di ape che va a invitare a ricevere questo nettare divino che riempie l'integralità dell'universo e prosegui alla taglia del tuo quartiere, del quartiere in quale vivi, se sei in un villaggio, del villaggio che al suo turno si satura di questa luce, di questo miele divino, di questo nettare, di questo amore infinito, prodotto dalla fiamma di vita eterna che ha creato tutto e mano a mano che ti allarghi la tua coscienza, questa luce all'interno di te sembra che si intensifica. E questo permette un'espansione maggiore e adesso la sfera intorno a te si dilata ancora di più, espandi, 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 dilati, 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 apri, apri, apri. E raggiunge la taglia della città dove vivi. E questa città viene riempita di questa luce meravigliosa dell'amore, di questa fiamma, di questo amore prodotto da questa fiamma di vita eterna e là puoi realizzare la fratellanza con tutte le forze che riempiscono questa città. Minerali, vegetali, animali,
umani, angeliche e al di là. Ti colleghi con la fiamma di vita eterna all'interno di ogni cosa che vive. Perché tutto, assolutamente tutto, vive esclusivamente grazie a questa fiamma della vita eterna. La fratellanza e il collegamento con la forza di vita eterna all'interno di ogni particella della creazione. E là stai facendo esattamente il lavoro del sportivo che va a portare la fiamma olimpica da un luogo all'altro, simbolo della fratellanza, simbolo di questa capacità di condividere questo miele, questo nettare divino che si trova dappertutto. Diventiamo un produttore consapevole di questo nettare, e più siamo consapevoli, più lo possiamo incontrare dovunque. La nostra coscienza si espande ancora, raggiunge la taglia prima di una provincia, e lasciamo questo nettare meraviglioso che esce di noi, andare a toccare la fonte divina di coscienza di tutto ciò che riempie questa provincia di vita, e con la nostra fiamma olimpica, di quale siamo il portatore, incendiamo tutte queste fiamme di vita eterne che dormono le incendiamo a livello di ogni cuore umano, di ogni forma di vita animale, vegetale, minerale. E condividiamo questa fiamma
con le forze dei mondi superiori per chiedere a loro di aiutarci in questa trasmissione di questa fiamma, la potenza di questa fiamma, la potenza di amore infinito di questa fiamma per svegliare le coscienze, elevare il livello di salute di tutto, di tutti, attraverso l'elevazione del livello di amore e di fratellanza in tutte le forme di vita in questo spazio provinciale dove siamo e proseguiamo a livello del paese dove siamo, facendo lo stesso lavoro, che tutti i fiori che permettono alle api di produrre il loro nettare e tutta la vegetazione e tutto il mondo minerale e tutto il mondo animale aiutino il mondo umano a svegliarsi a questo potere infinito dell'amore prodotto da questa fiamma di vita eterna affinché gli umani possano superare tutti i livelli di oscurità, di scarsità, di solitudine e aprirsi a questa frequenza meravigliosa della fratellanza universale insieme a tutte le forze del mondo invisibile che lavorano in unità con il tutto per diffondere questa frequenza di amore nell'integralità della creazione e che possa aiutare a dissolvere tutte le frequenze di malattia, di degenerazione, di invecchiamento e portare gli abitanti di questo paese a diventare un portavoce, un portafiamma olimpico di questa grande fiamma di vita eterna. E proseguiamo a livello di continente europeo
Apri, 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 espandi, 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 dilati, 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 esci di tutte le limite mentale, raggiunge la tua realtà universale. E stessa cosa, questa fonte meravigliosa, questo miele, questo nettare, riempie l'integralità di questo continente e siamo i portatori della fiamma di vita, corriamo più. Siamo gli incenditori che vanno rispandendo questo nettare per mettere che tutti i cuori di tutte le forme di vita sia riempito di quest'amore affinché la frequenza generale si possa elevare e che tutta l'oscurità sia dissolta da questo nettare, da questo miele, da questa luce dorata che unisce tutte le forme di vita nella fratellanza universale che sempre c'è e che si tratta soltanto di riconoscere. E proseguiamo a livello di questo pianeta. Apri, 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 dilati, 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 espandi, espandi, espandi. E questa fonte si sveglia nell'integralità di tutto il nostro pianeta il nettare riempie assolutamente tutto. In realtà c'è sempre, salvo che non lo vediamo perché non siamo consapevoli che siamo guardiani di una casa di ape. E la sfera intorno di noi si dilata ancora la taglia della struttura atmosferica di questo pianeta e da questo punto allargato della coscienza percepiamo
che questo nettare divino, questo miele cosmico, prodotto dalla fiamma di vita eterna, va a riempire il coronavirus lo circonda completamente e che gli possa dare il gusto di questa fonte meravigliosa di nettare divino affinché possa mutare in servizio alla luce e che il suo potere distruttivo sia trasformato in amore infinito e che questa esperienza possa servire a permettere all'umanità di fare un salto gigante di coscienza. Adesso respiri profondamente e progressivamente vai a tornare, fare il cammino opposto, riportando l'energia di questa sfera estesa alla taglia di un pianeta e dell'atmosfera e di più di questo pianeta, va a prendere questo nettare di espansione potentissima e riportarlo progressivamente fino al tuo corpo fisico dove questo nettare, questo miele universale va a incontrare quello che c'è dentro il nucleo delle tue cellule e così vai a realizzare l'unione fra ciò che è in alto, l'universo, e ciò che è in basso, le tue cellule, e la grande unione della fratellanza di tutte le forme di vita e di coscienza nella creazione
sei nello stesso tempo te stesso e il tutto, sei il rivelatore dell'unità delle cellule, di tutto ciò che esiste, con questa fonte universale della vita eterna, diventando così i divulgatori della fratellanza fra tutte le parti della creazione. Bene, vi ringrazio tanto per questa condivisione. Usate veramente i momenti straordinari in quali siamo per manifestare tutto ciò che c'è di straordinario in te e realizzare questa espansione della tua coscienza. Ogni cosa è sacra. La vera fratellanza è quando diventi consapevole che ogni cosa che vive è un trasmettore di questa fiamma di vita eterna e allora puoi accendere la tua coscienza a ogni cosa che incontri, ogni cosa che vivi, ogni cosa che percepisci e la tua vita cambia letteralmente e integralmente la sua frequenza. Grazie. Yuhu. Da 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 da.